Nona tappa del Giro d'Italia, 40,5 km di cronometro nelle terre del Chianti. Tra radda e greve non c'è un metro di pianura, il percorso è tecnico e spettacolare, fondamentale l'abilità di guida. A complicare tutto arriva la pioggia che rende l'asfalto una saponetta. Primoz Roglic parte all'asciutto e ferma il cronometro a 51 minuti e 45 secondi, miglior tempo di giornata. Lo sloveno dell'allotto Jambo, che prima di salire in bici era un campione nel salto con gli sci, si prende la rivincita della crono di Appeldorn, persa per un solo centesimo. Quando tocca i big l'acquazione diventa determinante. Ne fa le spese il russo Zakarin, che parte forte ma cade due volte ed è costretto al cambio bici. Al traguardo arriva con 4 minuti di ritardo. Più regolari Nibali e Valverde, il messinese al via con il lutto nel cuore per la scomparsa di Rosario Costa, giovane talento dell'AS di Nibali, il team dello squalo. All'arrivo è diciannovesimo e strappa 12 secondi al diretto rivale. Tra i due si inserisce un sorprendente Michel Landa, mai così veloce, in una prova contro il tempo. Tra le colline del Chianti delude Tom Dumoulin, quindicesimo nella specialità. Continua invece la favola di Gianluca Brambilla. Lo scalatore dell'Etics Quickstep parte per ultimo e ingaggia una battaglia a distanza con il compagno di squadra Bobby Ungels. Alla fine il ragioniere Vicentino non sbaglia i conti e conserva la maglia rosa per un secondo. Domani è il giorno di riposo. Il giro riparte martedì. Decima frazione da Campi Bisenzio a Sestola, con la dura salita di Pian del Falco nel finale. Nibali, Valverde e Landa. La sfida continua.